Eccoci qua ragazzi, oggi siamo qua in un bel posto qua sul lago di Garda, a Bogliaco, e praticamente volevo andare a fare, vi voglio portare in una strada molto bella che va su a Tignale. Adesso facciamo un po' di strada, dopo il video partirà da lì. E praticamente è una strada che va al paese di Tignale, molto bella da fare in moto col motard, sono curve strette, è un misto stretto bello, il pane per il K. E oggi è una bella giornata. Il bello di questa strada è che quando andate su vedete il panorama del lago di Garda e vi esalta ancora di più. La guida è ancora più esaltante, dai. Bene, e allora vi invito ad iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto, andate a vedervi le varie playlist che ci sono dei vari mezzi che ci sono stati sul canale, del Tenere, del TM300, e andate a dargli un occhio. Sotto in descrizione ci sono tutti i link di Amazon, dei vari accessori, delle cose che uso ad andare in moto, dei vari mezzi in base ai video, e aiuterete il canale se acquisterete da questi link, o tenete aperta anche la sessione di Amazon senza non per forza comprare queste cose, anche qualcos'altro, aiuterete il canale. Ecco, sentiamo i mezzi, qua c'è qualcuno che arriva con un mezzo. Un Husky 701, attenzione, qua ci sono i mezzi qua, dai, qua c'è il mezzo, è pronto, possiamo partire, dai. Seguite il video, mi raccomando, fino alla fine perché è un video della Madonna. Partiamo ragazzi, mega giro qua, mega strada, mega posti. Questa è una strada bellissima, l'ultima volta l'ho fatta con il TM, andate a vedervi il video con il TM 300 della Tignale, top. Rimbomba bene il K, in terza poi viene su che è un piacere, con questi rapporti è uno spettacolo. Quindi il K con questi rapporti poi ci stiamo avvicinando al bivio fatidico. Qua c'è la galleria lunga e con il curvone secco 90 gradi, attenzione quando venite qui perché ogni tanto qualcuno qua si schianta, perché è una curva troppo bastarda questa, non arrivate qua in canna perché vi schiantate, poi la galleria vi falsa un po' la distanza. Bene, dai Gnari, partiamo adesso. Cazzo, viene su di potenza con i dossi della strada. Cazzo, non l'avevo ancora fatta con il K questa, con le modifiche. È una bomba, è una bomba. Troppo divertente il K, troppo divertente!
fantastica, troppo bella questa strada, troppo bella questa strada ragazzi. Bene ragazzi, dai, allora la sparata di Tignale finisce qua, un attimino di sfogo ci voleva, temperatura accettabile, è mattina perché pomeriggio adesso fa caldo e qua sul lago di Garda fa caldo. Devo andare su dei passi, mi raccomando restate sintonizzati, adesso non voglio spoilerarvi niente, però arriveranno altri video top con il K690 sui passi, devo fare il giro delle Dolomiti, ho in mente ancora dei bei giri e ecco, bene dai, se vi piacciono questi video, queste avventure, respirare la libertà di andare in moto, questo significa per me stare qua nella natura, fare le curve nelle montagne e anche senso di libertà, la moto dà anche quello e spero che insomma di trasmettervi questa cosa per la passione delle moto e anche per quella di essere liberi insomma dai. Bene, mi raccomando, iscrizione, campanella, pollici in su, se no qua non andiamo avanti, la solita solfa che ripeto sempre, e dai gnari, ci vediamo nel prossimo video, un saluto a tutti.